Ciao a tutti, questo è il mio disegno che mi ha fatto mio fratello, è una lol che si chiama Splash Queen Ehi, Splash Queen, questo è un di due lol, e questo è chiamato Nicole, e questo è il mio Chelsea,el mio e la mia mamma, per il mio fratello, e il mio fratello, un rispoglio, un schienzo